Pausa, caffè Siamo a me adesso qui Pausa Sono passati adesso da Colorina Come si fa a zogliare il freddo? No ma la pausa Che va? Eccolo lì Tenta seconda Stupendo Stupendo Un po' che fa a poca Di un po' che cazzo è un piede Che colorina è quello che cazzo è il freddo Ma colorina è quello che cazzo è Siamo saluta Ma papi è fondiale sta aiutando magari sta aiutando ciao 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 ci vanno a giocare ora ci ho messo qua la Maria Poli dopo vediamo si si ciao ciao io sono pronta con le mani in alto non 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 andiamo Ah beh ok, se non esce indietro vincono quelli, bravo. Non esce indietro vincono quelli, bravo, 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 bravo. Bravo, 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 bravo. Bravo, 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 bravo. Bravo, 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 bravo. Bravo, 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 bravo. Andrete su YouTube Ciao Niccolò Ciao